Signori, apriamo gli star drop Raro Vediamo che mi dà 25 25 di energia buono Razor tu li stai prendendo? Due rari Merda, 20 bling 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 Dentro il terzo raro 3 rari su 3 qua, e 50 monete non mi servono 3 rari su 3 Razor 4 rari Bello, 25 energie buono Super raro, arriva il primo super raro 50 di energia God Signori, potremmo andare in Lega oggi, è molto probabile Un altro raro Nel chill Raddoppia XP per 2 Va bene Epico God Dentro con l'epico Dentro con l'epico Bello 100 crediti Per Per Piper Io non c'è assolutamente fretta raga Che cosa se mi credi fa salire il brawler scusate Che cosa è F? Che significa 100 crediti per Piper 100 crediti sono quelli blu per sbloccare il brawler Un altro epico buono Secondo epico Ancora 100 crediti per Piper God Va bene ma preferisco Un altro epico Mitico Cosa cosa vince Mitico Aspetta ho due skip per poterlo far diventare leggendario Mitico Rimane mitico Bello 200 di energia Buonissimo Eh a me serve l'energia raga Posso già dirvi che avrò 10 brawler al 9 per il momento Raro Epico ancora La Madonna Sei calmo Frank Buono Altri 100 di energia Fantastico Fantastico Raro Super raro Super raro raga Non sentite l'audio raga Ancora raro Vabbè questo raro Niente di che 50 monete 50 monete Ma ragazzi sentite o non sentite l'audio Sentiamo Ah lo so in realtà La doppia xp più 200 Epico subito così al primo skip Dammi il mitico Niente rimane epico Ma perché non sento proprio l'audio 200 monete Di brosar neanche sul telefono normale Perché l'hai tolto dalle impostazioni? No Guarda quanti punti esperienza mi sta dando Raga porca troia Raro Epico ancora Si chiude in epico Bello 100 crediti Buono buono E mi sa che Piper la sblocchiamo Super raro Sì ma tu Vincenzo hai trovato 8 Hai trovato 8 mitici Hai trovato Vincenzo Io no porco cazzo Mamma mia un altro epico God Oddio ho sbloccato L'emote di gas Carina Carina Messo di merda Ciao Delude Ciao bello Eh lo vorrei leggendario Ma non arriva Epico ancora Rimane epico Rimane No che schifo Lo spray di Tara Dai Datemi Ah raga se non mi danno i punti energia Però non posso eh 25 punti energia God Ancora raro Nettunazzo è ancora vivo Non è andato a Nettuno ragazzi Non lo so Super raro È un po' sfigato eh lei Oh ma vero che sono sfigato Figa non ho ancora preso un brawler Vincenzo l'ha sbloccato il brawler Porca troia Posso confermare che l'ho fatto Niente raga Non becco un cazzo Sfiga di merda Grazie Razor Super raro Niente vincenzo ragazzi Ha trovato i brawler Io no Cento monete Stacco io dopo Ah ma mia che sfigato di merda Che sono Raro Ma va un cazzo Eh si eh si Niente raga Trovo le monete Epico Niente epico Duecento monete Eh vaffanculo Cioè un mitico ho trovato Vincenzo Lei ha trovato i 6 di mitici Niente trovo i rari Parco Dias Trovo i rari Ne è GG Super raro Buona l'energia è buona Raga l'energia è preziosissima Dammi ancora energia Dammi ancora energia Fanculo le monete Raro Minchia raga brutta E niente trovo i rari di fila Trovo Epico Mitico Mitico Mi prego fa che sia buono Duecento monete No Arrivo un brawler Oh La skin di bull Blu Io uso questa skin Però la uso rossa Bellissima quella blu Bello questo mi è piaciuto Super raro Questo figo eh Cento monete Super raro Mitico Così alla fine Dai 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 Arriva la skin di bo Bello bo guerriero Carino Ci sta Ci sta Due skin eh Sì sarebbero stato meglio i brawler Però vabbè Ma il leggendario è garantito Vince Eh non penso sa E sai che non penso neanch'io È a fortuna Rado PXP Eh sono tutti rari raga Mamma mia 3 su 3 rari Che schifo Epico Dentro con l'epico Dentro con l'epico Bello bello Cento energia God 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 Fantastico È probabile che avrò 11 brawler al 9 Vincenzo Ok Quello li ho pure io Super raro Mi dicono che almeno Un leggendario è garantito Io non sono sicuro di questa cosa Monete sono pieno Leggendario Eccolo Vince Siderone E qua c'è il leggendario Vince Non lo so se lo apro subito Vincenzo Che culo che hai Lo teniamo un po' là Eh secondo me Questo è un bonus Interessante Questo è un bonus grosso Eh raga Merda Vado Vado Oh che merda L'overdrive di rosa Cioè figo Tanta roba Ma non porterò mai rosa All'undici Vabbè mai dire mai Mai dire mai Non lo so L'overdrive di rosa L'avrei voluto evitare Sincero Peccato Cento monete Rosa è fortissima Dice fabbro 25 25 energia Super raro Epico 8000 energia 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 No I punti esperienza Dopo giochiamo eh ragazzi Sì sì ci sono quasi Penso che non me ne manchino molti Cento credit ancora per rosa Ma arrivano altri cento credit Sblocco rosa Ancora 50 monete Eh Piper è forte Sincero Minchia Piper è forte 100 No raga Sono 100 100 100 raga Buono ancora l'energia Mi sono un po' gasato Quando ho visto il leggendario Sincero Eh ma mi sa che erano l'unico Epico Ma che merda Figa lo spray di Otis Ma che cazzo me ne frega Dai raga mi servono i punti Mitico Dammi l'energia Bello 200 punti energia God Vincenzo God Super raro Eh 1200 Se oggi andiamo in rank Te la cacchiamo Io vorrei andare in rank Oggi è sincero 27 Tra l'altro mi manca pochissimo Per prendere 100 altri Punti energia con Bull 50 monete Ancora raro Dai Dai Basta prendere i rari di fila Minchia 4 rari di fila Vince 5 rari di fila Eh cosa qua è la stricca dei merdosi 6 rari di fila Che schifo Però buono 50 punti energia Oh ma che cazzo fa Niente 7 rari di fila Super raro 30 crediti god È difficile raga Ancora raro Troppi rari Troppi rari Niente Sono pieno di rari Buono 25 punti energia Mitico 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 Dammi 200 Energia Dammi 200 Energia Brawler Arriva alla skin Di Carino Di bombardino Ci può stare Non lo uso mai Però vabbè Carino Buono Buono l'energia Super raro No non ci credo Oh bello Ho trovato le motte di mortis Incazzato Questa è bella Ci sono Mancano 8 punti energia Per fare l'ultimo brawler 12 Non ci credo Adesso andiamo Adesso trovo il brawler Che le manca subito La maestria 2 E la fa No ma sciocco Ma va Ma va Ci mettiamo un secondo Leggendario Vincenzo Leggendario Sì Ma lei è un culo però Signori secondo Leggendario È il boscaiolo Che mi ha portato Fortuna Con lo stesso Colore del maiale Vincenzo Vincenzo Che faccia Questo leggendario Ah vincenzo Un attimo Prima di aprirlo Questo è un brawler Lei pensa Questo qua è un brawler Sì Secondo me sì Io avrei 500 punti energia Sincero E dico Perché Questo è Meg Questo qua È Leon Mi sa che l'ho beccato Minchiai Bea Vabbè Nuovo brawler Non conosco Bea Bea passa tutta la giornata A salvare gli insetti Immaginando come sarebbe Se fosse Una di loro O capisse Quello che Dicono Probabilmente le direbbero Di farsi gli affari suoi Visto che lì Fussi a ogni sacro santo Minuto Bea molto carina Mi dicono E attenzione Quasi god Quindi sembra buono Super raro Dai energia Energia Bello così Il 50 punti energia Eh vincei Mi sa che Sono salito forte Con l'energia Pronto? Sono a 1500 punti energia Epico Mi sente? Sì Mi dica tutto Ok no Stavo laggando Ah ok No no Super raro ancora Bello Ancora 50 punti energia Nice Con calma 25 punti energia Ancora god Minca raga Due leggendari Tanta roba Super raro ancora Bello Vincei 1600 punti energia Quindi ce la fa sicuro Potrei farcela sicuro Vediamo Ma quanti ne mancano? Eh non lo so Per me non ce la fa Vediamo vediamo Sto trovando un sacco di super rari Merdo Ho sbloccato le moti di kit Ok carina ci sta Raro Certo che se trovassi il terzo leggendario Saremo tutti felici 100 gold Super raro Super raro 100 gold ancora Mitico La mi 200 punti energia Dai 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 Arriva un bro Arriva una skin di colt Bello Il colt fuorilegge classico E' bello Mi piace Fare cosa Fare cosa Fare cosa Epico ancora 200 monete Epico di nuovo Ale sembra l'infinità comunque Sì Merda il pocio Super raro Mamma mia Dai dammi ancora un po' di energia Ti prego 50 Ok ho finito Prendiamo 15 monete Facciamo il punto della situazione E a me E a me